Mi chiamo Irma Lambert Odio ciò che è brutto Adoro ciò che è bello Sono nata a Forsacca della Creuse Mio padre era maniscalco al crocicchio delle strade Diceva che la mia testa è più dura della sua incumide E spesso in sogno lo vedo battermi sopra il martello Ne sprizzano scintille Odio il diavolo Adoro il Dio Poi sono venuta qui a Parigi Dove faccio la sguadra Ma il pomeriggio del giovedì mi lasciano libera Adoro la libertà Odio la schiavitù A me le donne non piacciono troppo Adoro gli uomini Essi lo ignorano E a nessuno di loro ho mai detto di amarlo Lo dirò soltanto con un camera per davvero Molti uomini mi posano una mano sul fianco E credono che non li veda Mi pizzicano E credono che non li senta Al giovedì mi portano a casa loro Mi fanno bere Odio il whisky Adoro l'anisetta Mi trattengono Si distendono Tutto ciò che vogliono Però Neanche per sogno Gli dico ti amo Cosa dovrebbe pensare di me Che avevo tant'atteso Se sapessi che ho detto T'amo Agli uomini I quali mi hanno tenuto Tra le loro braccia Prima di lui No Mio Dio come ho avuto ragione A destinarmi ad essere una sguattara Perché gli verrà È vicino Mi basta vederla Non c'è la parola Mi gonfia le labbra La parola che gli ripeterà All'infinito Sia che gli Mi percuoti O mi carezzi Che abbia cura di me O mi uccida Tutto ciò che vorrà Adoro la vita Adoro la morte Sia che abbia cura di me Sia che abbia cura di me